Sto facendo abbastanza schifo comunque Dimmi qualcosa che era visto Ah scherzo Sono una vera Ti prego non uccidetemi snipers Ok non ucciso Non ucciso c'è chi? Vedo un altro gattonare Ho bisogno di vita Sì direi di sì Sì direi di sì Ha messo un quinto cecchino Potete ripetere? Sparate? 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 Qual è quel dovere? Eh? Qual è quel dovere? Mmm Cazzo Non è distrutto tutti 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 E vai E il mio mio non ci crede aiutatemi presto Che bello quella accanto a me è bena schiavata Sto facendo non so quante cazzo di kill in questa vita Ammuto Ah non è stato fatto Non è stato fatto ma perché nessuno viene a darmi una mano fa b per esempio che bella la nebbia non mi ha detto che bella la nebbia ecco ho visto che non cavallo il nostro compagno alla fine sono morto però questa vita la salvo perché nessuno